Roma, via Solferino, altra conferma proprio di fianco alla stazione Termi, altra conferma del sindaco Raggi, del governo in carica, peggiori qua, Roma la discarica c'era aperto, via Solferino, tutto buttato lì per terra, qui va bene che non ci sono vetri, ma tutto una schifezza, nessuno che pulisce, via Solferino, proprio di fianco alla stazione Termi, a piazzai di fianco alla stazione Termi, questa è la Roma di Virginia Raggi, Beppe Grillo, ci sono bottiglie, anche qua, bottiglie di fianco alla macchina, che parte la macchina e si buca la gomma, questa è la Roma di Virginia Raggi, Beppe Grillo, Massimiliano Romeo, Matteo Salvini, il peggiore sindaco di Roma, Virginia Raggi, il peggior governo d'Italia, questi sono anche risultati, dimissioni, Conte, Salvini, Massimiliano Romeo, Roma la discarica c'era aperto, con bottiglie, elettrico, con possibili rischi anche per l'assoluto ai cittadini, dimissioni Romeo, Virginia Raggi, Conte, uno schifo, Roma una discarica, vergogna dimissione.